Senatore, eh, mi si propone tasso a succio a bello... Ecco, fatto, strafatto. Non avrei dovuto sfidare il mago dai denti d'acciaio. Devo trovare qualche spicciolo. Tutto bene, tutto bene. Sono tornato. Vedi, papà, è qui, è qui, è qui. Coraggio, Maggie. Forse se ti rimpicciolisci un pochino, eh. Così, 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 quasi, quasi... Oh, oh, ok, ok. Pensa, Homer. Oh, il cane! Ok, va, bello, cerca aiuto. Cerca aiuto, bello. No, il cane è cattivo, il cane è cattivo. Non preoccuparti, Maggie, mi verrà un'altra idea. Ma come va l'idea?